Ciao, benvenuta nel mondo di Amazing Marty Makeup. In questo video ti faccio vedere prodotti di cosmesi e makeup che ho comprato nell'ultimo periodo. 3, 2, 1, vai! Ciao, benvenuta. Faccio una carrellata ai prodotti furbi che ho trovato in profumeria e poi vi parlo anche di due fail clamorosi, prodotti che proprio no, non me li dovevate fare. Allora, parto con le robe un po' influssi dialettali che spaziano. Allora, questo impacco contorno occhi dell'HQ, costa poco, lo trovate nei centri commerciali e comunque nei supermercati più forniti. Per esempio io lo trovo benissimo anche dentro la catena del Famila, vi trovate l'acqua e sapone, nei negozietti Gotà, si trovano un po' dappertutto. Questi hanno un'ottima resa e costano poco. Per esempio questo l'ho proprio finito, infatti vedete il packaging è abbastanza piegato perché l'ho spremuto fino alla fine. E questo è un grandissimo prodotto. Nel caso cercate anche una maschera defaticante, ve lo consiglio di acquistarlo, lo mettete in frigo e quando avete magari un evento importante lo mettete nella zona qua sotto agli occhi e lo lasciate agire per un paio di minuti, 5 minuti ecco, e poi togliete l'eccesso con una velina. L'effetto è sicuramente rinfrescante e molto positivo. Prodotto ok. Poi altro prodotto molto buono che ho comprato qualche mese fa quando ancora non ero un filo abbronzata è questa BB Cream della L'Oreal e l'ho comprata perché avevo visto un video di recensione della bravissima Giulia Cova, che saluto. Ciao Giulia! Allora, questa è una BB Cream che nasce dalla falsa riga praticamente delle Skin Perfection. BB Cream 5 in 1 perfezionatrice istantanea. Io ho la medio chiara che ha protezione solare 25 e credo comunque la userò anche quest'inverno. L'Inci ovviamente non è dei migliori, ma non importa, insomma, se la usate d'inverno, per esempio io d'inverno mi arrosto tantissimo, devo comunque trovare qualcosa che mi protegga perché sennò veramente non riesco. Poi che altro dire? Diciamo che è per un'età che va dai 30 in su, è una buona BB Cream. Trovo che come riportato nella scatola grana, pori e colorito migliori notevolmente e i risultati visibili sono, diciamo che promette quello che è scritto sulla scatola. Comunque la consiglio, se avete la pelle chiara e cercate una BB Cream semplice che non costi un sacco e rientrate nella fascia d'età menzionata, io ve la consiglio. Prodotto Cream che ho comprato veramente con poco entusiasmo è la BB Cream della Ittens, che è la marca praticamente che si trova all'acqua e sapone e nei punti Tigotà. Allora, BB Cream tutto in uno, formula lenitiva, pelle sensibile, perfetta e protetta in un solo gesto, colore medio scuro. Allora, io questa BB Cream l'ho comprata principalmente per l'Inci perché mi sembrava abbastanza passabile e soprattutto perché era un colore medio scuro e quindi volevo miscelarla all'altra BB Cream o comunque usarne poca per darmi un po' l'effetto abbronzato o comunque quando mi sarei scurita tipo adesso un velo mi dava quel che in più. Non è una brutta BB Cream, ovviamente io le BB Cream le uso quando finisco di lavorare perché nel mio lavoro purtroppo non tollero niente in faccia, soprattutto quando viene estate ed è un caldo terribile. Comunque è un buonissimo prodotto, l'ho pagata veramente poco, tipo 3-4 euro, cioè proprio economicissima e mi piace, dà un bel finish, ovviamente va sempre fissata, io la BB Cream la fisso sempre e quindi anche questo prodotto ok. Poi
Parlando di prodotti che ho finito e che comunque ho comprato e ho gioito nell'acquisto e nell'utilizzo, vi parlo di queste salviettine dell'Elf, le Shine Eraser Elf. Queste sono le salviettine dove ne contengono 50. Mi sono durata un sacco queste salviette, però sono il mio salvaggiolli quando esco e vado fuori, magari nei locali, mi salvano la vita, perché molto probabilmente trovi il fotografo del pub o del locale che ti fa la foto e quindi tu poi ti riguardi, quando pubblicano le foto, che sei praticamente più lucida della carta del prosciutto. E con queste diciamo che si vede molto meno. Infatti ho ricomprato quelle dell'Essence che tengo sempre in borsetta, ma anche queste dell'Elf fanno il loro lavoro. Ovviamente sono molto pratiche, sono in fogli e le ho finite. Qui c'è la cartina dentro di ricordo, e quindi anche queste, se siete intenzionate a fare un ordine sul sito dell'Elf, ve le consiglio, costano poco e fanno quello che promettono. Quindi anche questo prodotto ok. Nelle catene Tigotà è subentrato un nuovo marchio di pennelli che si chiama Ubu Amazing Temporary Blending Brush. Questa marca si chiama Ubu. Fa un po' ridere il nome, ho conservato ovviamente il packaging per farvelo vedere meglio, però diciamo che il pennello si presenta in questo modo. Allora, fondamentalmente è un pennello molto morbido e con le setole viola, e l'ho pagato tipo intorno ai 3,99 €. L'unica pecca, a mio avviso, è che il packaging è completamente chiuso quando andate in negozio a prenderlo. Quindi voi lo vedete solamente nella scatola, nell'incarto, e non potete toccarlo per sentire che è morbido. Vi posso assicurare che è morbidissimo, quindi se siete intenzionati all'acquisto. E molto interessante, sempre di questa marca qua, ho visto anche il set per lo smocchiai che costa tipo 7 € e qualcosa, tipo anche 8 €. È un pennello veramente valido, è un pennello che è a metà tra l'applicazione e la sfumatura. Le setole morbide e abbastanza ampie permettono di creare delle sfumature. Ovviamente se volete fare delle cose più precise dovete avere i classici pennelli da sfumatura, per esempio questo della Kiko, tipo questo della Kiko. Però diciamo che se siete un po' avvezzi al make up ce la fate benissimo a sfumare anche con questo. Essendo in setole sintetiche riuscite anche ad applicare i prodotti in crema. Ovviamente appena avete finito vi consiglio di avere sotto mano un po' di carta e uno struccante per pennelli, un make up remover per pennelli, un puliscipennelli a portata di mano, in modo tale che così velocemente lo pulite e la volta dopo trovate il pennello pulito. Però per il prezzo che ha diciamo che è un buonissimo pennello da sfumatura di base. Quindi prodotto ok. Un'altra scoperta fantastica che ho fatto nelle profumerie Beauty Star, comprato diversi mesetti fa, è questo pennello ombretto tondo da sfumatura della marca Royal Beauty, che nella fattispecie è questo. Allora, dovete sapere che questo pennello mi ha incuriosito. La differenza dell'altra marca, della marca Ubu, questo ha il packaging fatto così, e quindi lo potete benissimo aprire e vedere un attimo. Se no comunque se non ci sono scotch che chiudono, chiedete un attimo alla commessa e gli dite: scusa, posso sentire se il pennello è morbido? Almeno non buttiamo i soldi. Anche questo costava sulla fila dell'altro intorno ai 3 €, 3,5 €, 3,90 €, ma veramente molto poco. La forma del pennello è molto particolare, cioè diciamo che è difficile trovare un pennello fatto così nella grande distribuzione. È un pennello da sfumatura che tende al conico, che tende a una punta a tulipano, però le setole sono molto fitte e compatte e sono molto morbide.
Questo farà sì che si può sfumare e rendere armonioso anche un solo colore, ma siccome c'è la puntina in alto si può prendere pochissimo prodotto e anche andare a fare un lavoro di definizione. Le setole sintetiche lo fanno diventare anche un buonissimo pennello da correttore, quindi se siete alla ricerca di un buon pennello da correttore e anche una sfumatura, con una spesa minima intorno a meno di 8 euro riuscite ad accontentare e avere due buonissimi pennelli. Oppure potete comprare tutti e due, uno lo usate per il correttore e uno per la sfumatura. Quindi questo pennello è molto buono, ve lo consiglio, si trovano in Beauty Star e anche questo è un prodotto ok. E poi veniamo con i pezzi fail, i prodotti decisamente non ok. Allora, tempo fa sono passata in un Famila vicino a casa mia e c'era una palette di L'Oreal, o L'Oreal come volete chiamarla, L'Oreal, che era praticamente abbinata alla collezione delle attrici, che era tipo una cosa del nude, non ricordo il nome, comunque ve la trovo e vi metto il nome da qualche parte. La palette in questione è questa e la vedete così praticamente distrutta e monca per il semplice fatto che questo tester mi è stato omaggiato dal Famila dopo mia richiesta, ovviamente. Io gli ho detto: ma scusate, non avete più neanche una palette, posso avere il tester? Mi pago il tester. Lui mi ha detto: no no, figurati, te lo regaliamo. Però non posso parlare bene di questa palette. Allora, i colori dentro erano anche carini perché c'erano dei taupe, dei marroni, era una palette che tendeva sul freddo. Vi farò vedere una foto se riesco a beccarla da qualche parte. Ma appena spostata da un'altra parte all'altra si sono disintegrati subito. Allora adesso io dico: ok, il packaging non è integro, magari gli ombretti sono stressati, però se uno magari viaggia e si porta via una palette di ombretti per andare a fare un viaggio e viene sballottata di qua e di là dentro una valigia, non è la stessa cosa? Quindi vuol dire che una si compra una palettina del genere e poi si trova con tutti gli ombretti rotti dentro? No, L'Oreal, dovevi fissarli meglio, dovevi farli meglio, insomma. L'unico ombretto che si è salvato è stato questo qua, che è un bellissimo bianco che vira il rosino, assomiglia un pochino a Virgin della Naked, però un colore che comunque si può reperire ovunque, cioè non è che moriamo se non abbiamo questo colore. E per il resto, insomma, una palette aveva di bei colori, ma se il packaging me la fa, cioè se come è strutturata dentro me la fa cadere così in basso, no. Questo è sicuramente un prodotto non ok. Altro prodotto che mi ha fatto abbastanza pena, e con questo finiamo, è questo mascara della Wajacon Twice Extension Mascara doppia estensione. Ma allora, tra l'altro new mascara doppia estensione. Mamma mia, ragazzi. Allora, questo mascara è nato praticamente secco. Allora, è mia abitudine quando vado a comprare i mascara, soprattutto di marche low cost brand, di non prendere il primo mascara dopo il tester che c'è, lo prendo anche un po' dopo, perché magari capita a volte, mi è successo, ne ho viste, di persone che sbadatamente vedono il primo mascara e pensano che quello sia il tester. Quindi tu ti compri il mascara ed è già aperto. Quando sono andata a casa per mettermi questo mascara, la schifezza. Ho provato aggiungendo circolini, ho provato a scaldare una tazza, metterlo dentro in modo tale da rivitalizzarlo un pochino, niente, lui resta lì colloso, tutto impiastricchiato nelle sue setoline, perché per carità anche lo scovolino è fatto anche bene, cioè è proprio carino, perché a me piacciono gli applicatori in silicone, mi trovo veramente molto meglio a lavorare con l'applicatori in silicone. Ma se ti metti il catrame nelle ciglia, ragazzi miei, non si può. Quindi questo, ragazzi, mi dispiace, ma
Se vi piacciono i mascara, quelli belli impastati, questo va per voi, ma a me sicuramente no. Quindi questo è un prodotto non ok. Bene, questo è tutto. Spero che il video vi abbia informato, vi abbia dato delle dritte e vi sia piaciuto. Se avete delle domande, dei commenti, potete farle nei commenti sotto al video. Io vi aspetto numerose e vi mando un bacio con la promessa di altri prodotti ok.